Si è presentata ai propri supporter anche la BVO Pallacanestro Portogruaro. Tutto il roster, agli ordini del neo coach Nicola Ostan, ha iniziato la preparazione in vista del prossimo campionato di Serie D. Una stagione che, contrariamente al solito, incomincia senza obiettivi prefissati, ma con l'imperativo di arrivare il più in alto possibile. Al Pallavovisa c'era grande entusiasmo, ringraziati il capitano di tante battaglie Andrea Chiesurin e il gioiellino Edoardo Rota, che hanno preso strade alternative. Sono stati salutati i vari Vittorio Cais, Stefano Marcon e Gianmarco Tamassia, tutti i rinforzi rientrati in riva all'Emene dopo aver provato esperienze diverse. In linea con il progetto che punta a valorizzare il prodotto del settore giovanile, sono stati promossi in prima squadra anche alcuni giovani dell'Under 18 che lo scorso anno hanno sfiorato la qualificazione alla finale nazionale di categoria. Sabato 10 settembre al via anche le giovanili con un open day del mini basket. Dalle ore 15:30 alle ore 17:30 i ragazzini potranno provare lo sport della pallacanestro ed eventualmente procedere all'iscrizione per la nuova stagione che vedrà la palestra Mecchia come struttura di riferimento. Ci siamo riuniti già da circa 10 giorni per iniziare la nuova stagione e, come ho detto ai ragazzi, quest'anno partiamo senza darci un reale obiettivo. Abbiamo una compagine completa, sono rientrati dei giocatori che avevano militato in altri campionati, alcuni che avevano rallentato la loro attività e, come ha voluto Nicola Ostan, il nostro coach, abbiamo voluto un gruppo completo, coperto in ogni reparto, con alcuni giovani da inserire, quindi il nostro obiettivo è arrivare più avanti possibile. Secondo me, come ho detto ai ragazzi, l'unico limite sarà la nostra volontà e la nostra decisione. Possiamo arrivare avanti in questo campionato, viste le forze in campo, ci sono molte squadre giovani e anche qualche squadra esperta, però noi abbiamo un giusto mix di esperienza, di giovinezza, di capacità e un grande tecnico in panchina, quindi nessuna preclusione a qualsiasi risultato. Un grande tecnico che vi seguirà anche le Under 20, il che è il miglior modo per valorizzare i giovani nelle categorie superiori. Sì, questo è stato voluto apposta perché per lavorare, diciamo, in sinergia con la prima squadra, con la Serie D, perché poi appunto avendo una squadra composta da molti giovani, gli stessi che svolgeranno il campionato Under 20, che sono dei 99 e dei 98, a turno faranno parte in pianta stabile della squadra di Serie D, proprio perché, come diciamo nella nostra filosofia ormai da anni, siamo una società che vuole lanciare i propri giovani, quelli che emergono dal vivaio, e per tale motivo, diciamo, il coach seguirà l'ultima, diciamo, squadra senior, juniores e la prima seniores, quindi Serie D e Under 20. Oltre a questo seguirà anche la squadra del 2001, l'Under 16, che svolgerà un campionato di eccellenza dai quali ci aspettiamo molto in termini di risultati di crescita, di crescita cestistica e di crescita personale. È un bellissimo gruppo, già l'anno scorso ha ottenuto ottimi risultati e quest'anno vogliamo valorizzarlo a maggior ragione.